C'è qualcosa di nuovo oggi nel sole Anzi, d'antico io vivo altrove e sento Che sono intorno nate le diote Son nate nella selva del convento Dei cappuccini, tra le morte foglie Che al ceppo delle querce agita il vento Si respira una dolce aria che scioglie Le dure zolle e visita le chiese di campagna Che erbose hanno le soglie Un'aria d'altro luogo e d'altro mese Ed altra vita, un'aria celestina Che regga molte bianche ali sospese Sì, gli aquiloni E questa una mattina che non c'è scuola Siamo usciti a schiera Tra le siepi di rovo e dal bastino Or siamo fermi Abbiamo in faccia urbino Ventoso Ognuno manda da una balza la sua cometa Per il ciel turchino Ed ecco ondeggia Pencola, urta, sbalza Risale, prende il vento Ecco, pian piano Tra un lungo dei fanciulli Urlo, si innalza Si innalza e ruba il filo dalla mano Come un fiore che fugga sullo stelo Esile e vada a rifiorir lontano Si innalza E i piedi trepidi E l'anelo petto del bimbo E l'avida pupilla E il viso E il cuore Porta tutto in cielo Più su Più su Già come un punto brilla Lassù, lassù Ma ecco una ventata di sbiego Ecco uno strillo alto Chi strilla? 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.